Siamo appalti! Centro! No! so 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 . . . . . . No! Basta La duele La duele La duele Brava Sì Brava Oh Oh Mi parete che ci accettate La duele La duele Ok Ok Andri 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 bravo Orgai Bravo, grazie a tutti. BASSA in basi guarda lì guarda lì guarda lì guarda lì te l'ha chiamato il padre di Alessandro un palco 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 dì si hai hai ma scherzo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti